Gli impatti dei sistemi zootecnici sul clima. Il sistema zootecnico italiano è stato negli ultimi 30 anni assolutamente virtuoso. Abbiamo ridotto le emissioni di gas clima alteranti nel 15%. Contemporaneamente abbiamo aumentato il sequestere di carbonio da parte degli agroecosistemi. Facciamo bene i conti, oggi sempre su dati ISPRA e su dati ISTAT troviamo che la quantità di anidride carbonica assorbita è uguale alla quantità di gas clima alteranti emessi e espressi in CO2 equivalente. Possiamo affermare perciò che il sistema zootecnico italiano oggi è netto zero.